Ciao amici, ben ritrovati. Oggi andiamo a vedere come fare questo graziosissimo zainetto con mamma gatto e piccolino. Spero che vi piaccia. L'ho realizzato in questo modo, potete farlo del colore che più vi piace, lo potete fare con il cordoncino oppure con la fettuccia, come preferite. Andiamo a vedere come l'ho realizzato. Per realizzare il mio zaino vado a fare prima due pezzi uguali. Devo fare prima la base di sotto, ne vado a fare due allo stesso modo e vado ad utilizzare un cordoncino dello spessore di 5 mm, quindi prendo un uncinetto da 5 mm e vado a lavorare il mio zaino in questo modo. Quindi facciamo le due parti avanti e dietro e poi andremo ad unirle. Vado a lavorare 25 catenelle, lavoro poi 25 maglie basse nelle 25 catenelle, quindi faccio una per girare e vado a lavorare 25 maglie basse nelle 25 catenelle. Lavoro le 25 maglie basse per altri 25 giri, quindi normalmente andata e ritorno andiamo a lavorare le nostre 25 maglie basse per 25 giri. Fatti 25 giri di 25 maglie, dobbiamo fare le diminuzioni da un lato all'altro in modo da far venire la rotondità allo zaino. Andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia e una diminuzione nell'ultima maglia. In totale saranno 23 maglie. Io per le diminuzioni vado a fare in questo modo: vado semplicemente a saltare la maglia, così entro direttamente nella seconda, quindi non entro qui ma entro qui e vado a lavorare la mia maglia bassa. Alla fine del lavoro salto la penultima maglia, entro nell'ultima e così saranno poi 23 maglie. Quindi non lo vado a diminuire come facciamo solitamente prendendo le maglie in costa, ma vado semplicemente a saltarla e vado nell'ultima maglia. In questo modo sarà più semplice, visto che il cordoncino è più spesso e conviene fare in questo modo. Almeno io mi trovo meglio così, poi fate come vi trovate più comode. Quindi andiamo a fare una diminuzione da questo lato e una diminuzione nell'ultima maglia, in totale 23 maglie basse. E così come ho detto sono 22 maglie, vado a saltare questa maglia qui, entro nell'ultima e faccio così in totale 23 maglie basse con le mie due diminuzioni. Giriamo il lavoro e lavoriamo di nuovo 23 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione all'ultima maglia, saranno 21 maglie lavorate. Giriamo e facciamo un altro giro di 21 maglie. Giriamo il lavoro e facciamo questa volta solo una diminuzione al centro, quindi a metà del lavoro. Andiamo a fare la diminuzione solo a metà e saranno 20 maglie lavorate. Giriamo e facciamo un altro giro di 20 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia, saranno 18 maglie basse. Facciamo un altro giro di 18 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 16 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 14 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 12 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 10 maglie basse. E questa sarà la parte di dietro e la parte davanti del nostro zaino. Per il laterale dobbiamo lavorare sempre sulla nostra parte, quindi sia sulla parte di dietro che la parte davanti è identico. Ora, fatta questa rotondità, dobbiamo semplicemente andare a fare un giro a maglie basse entrando in ogni maglia, lavorando tutto il perimetro dello zaino fino ad arrivare all'inizio. Quindi mettete il marcapunti qua e andate a fare un giro di maglie basse bene tutto intorno fino ad arrivare al marcapunti. Fatto il nostro giro a maglie basse, lo zaino comincia a prendere la forma curva in questo modo. Ora dobbiamo andare a chiudere la nostra maglia e quindi facciamo una maglia bassissima nella prima nostra maglia e dobbiamo andare a lavorare in costa dietro. Dobbiamo prendere la maglia solo dalla parte di dietro e andiamo a fare in questo modo tutta la nostra lavorazione. Quindi prendiamo da questo lato qui e andiamo a fare le nostre maglie basse tutto intorno fino a fare tutto il giro in questo modo. E facciamo tutto il giro così. Andiamo a chiudere poi nella prima maglia qui con una maglia bassissima e andiamo a fare, io vado a fare per altri 3 giri
le mie maglie così come si presentano, in modo da dare poi la profondità allo zaino. Io vado a fare questo spessore, potete fare la profondità della misura che volete, quindi vado a dare 3 giri da questo lato e 3 giri dalla parte davanti dello zaino, quindi verrà di uno spessore. Poi vedete voi come volete andare a fare, quindi vado semplicemente a fare altri 3 giri a maglie basse tutte intorno e poi stacco, vado a fare il secondo pezzo allo stesso modo e poi li vado ad unire insieme. Ho fatto altri 3 giri come ho detto a maglie basse e questa sarà la parte dello spessore. Poi andrò a fare l'altra parte di sopra e verrà di queste dimensioni qui. Poi vedete voi quando volete fare profondo. Vado a fare un altro uguale identico a questo e poi li andremo a cucire insieme. Terminate le due parti, andiamo a chiudere e a nascondere il filo che abbiamo staccato, andiamo a bloccare bene. Io vado ad utilizzare quest'ago in plastica che è molto più comodo per fare questo tipo di lavoro per il cordoncino e per la fettuccina. Questi sono gli aghi più adatti. Andiamo a bloccare bene con un po' di passaggi e poi possiamo staccare il filo tranquillamente. Ora dobbiamo andare a prendere una lampo abbastanza grande che deve partire praticamente dal laterale qui a metà dello zaino e andare a fare tutto il giro in modo da poter poi andare a bloccare dall'altro lato, quindi deve essere abbastanza lunga da circondare tutta la parte. Se la trovate più lunga non importa, tanto andrete magari poi a tagliarla all'interno del lavoro, quindi deve essere abbastanza lunga da circondare tutta la parte qui superiore, in modo che quando andiamo ad aprire possiamo aprire tutto lo zaino tranquillamente. E dopo aver preso bene la misura dobbiamo andare a cucire questa parte qui con un filato di nylon trasparente. Io vado ad utilizzare questo tipo qua di nylon, lo vado ad inserire in un ago sottile e vado maglia per maglia vado a cucire piano piano tutta la lampo sia da questo lato che dall'altro lato. Però prima di fare questo dobbiamo unire la parte di sotto, quindi prendiamo bene la misura di dove dobbiamo andare ad inserire la lampo, lasceremo aperta questa parte fino tutta la parte di sopra fino dall'altro lato e poi andremo a cucire la parte restante di sotto di tutto lo zaino. Per cucire la parte di sotto vado a fare sempre con questo ago e vado a utilizzare lo stesso filato che abbiamo utilizzato per lo zaino, quindi con il cordoncino vado a passare maglia per maglia a cucire bene tutto intorno alla parte di sotto. Però prima di fare questa io, siccome devo andare ad aggiungere un gattino qui, vado a fare un gattino sollevato e vado per prima cosa applicare la mia applicazione del gatto su questa parte qui dello zaino, sulla parte davanti. La stessa cosa se dovete mettere una tasca, un taschino, quindi fatelo aperto così è più facile poterlo cucire e poi successivamente andremo a cucire le due parti insieme. Quindi vi consiglio prima di fare o la tasca o se volete fare l'applicazione sulla parte davanti la fate prima di cucire le due parti. Per il viso del gatto vado a fare in questo modo, vado a fare prima il musetto con il filato bianco e vado a creare un anello magico di 6 maglie, poi faccio un aumento di ogni maglia e saranno 12 maglie, una maglia e un aumento per tutto il giro saranno 18 maglie, ogni 2 maglie un aumento e sono 24 maglie, ogni 3 maglie un aumento e sono 30 maglie, ogni 4 maglie un aumento e sono 36 maglie. Poi vado a fare gli aumenti normalmente, però questa parte qui la vado a lavorare di bianco, quindi 6 maglie le vado a lavorare di bianco e questo lo farò per 1 2 e 3, quindi per i prossimi 3 giri vado a lavorare solo queste di bianco e continuo i miei aumenti, quindi ogni 5 maglie facciamo un aumento e sono 42 maglie, ogni 6 maglie un aumento e sono 48 maglie, ogni 7 maglie un aumento e sono 54 maglie, poi andrò a fare ogni 8 maglie un aumento e sono 60 maglie.
Lavoro poi le 60 maglie per altri 3 giri, però senza lavorare più questa parte bianca. L'ultima parte qui la vado a fare però di 3 maglie anziché 5, vado a diminuire il colore bianco, soltanto il colore bianco, e lo vado a fare di 3 maglie. Questo è facoltativo, lo potete fare anche tutto bianco come più vi piace. Stessa cosa qui, potete farlo anche tutto nero se vi piace di più. Poi dopo aver fatto questi ultimi 3 giri di 60 maglie normalmente senza nessun aumento, stacco il filo e questo sarà il viso del gatto. Vado poi ad inserire gli occhietti qui lateralmente al viso. Vado poi a creare il musetto sopra a questo. Per realizzare il musetto del gatto vado ad utilizzare un uncinetto 3,5 di un filato di lana, sempre per questo spessore, quindi non vado ad utilizzare come ho fatto per lo zaino e il cordoncino, ma vado ad utilizzare un semplice filato di lana. Per il musetto vado a realizzare un anello magico di 6 maglie, stringo poi l'anello e vado a fare un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia lo aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Un aumento alla prima maglia, un aumento a metà del lavoro e saranno 20 maglie basse. Vado a fare un altro giro di 20 maglie basse. Poi stacco il filo e vado a dare un po' la forma in questo modo. Vado a piegare questa parte qui del musetto in modo da creare, quindi passo il filo in questo modo, stringendo questa parte vado a creare una specie di cuoricino così nella parte bassa di sotto. In questo modo vado a creare con il filo qui, vado a stringere questa parte e creo così il musetto. Poi vado a prendere il filato rosa e vado a passare il filo in questo modo, creando questo piccolo triangolino. Passo col filo rosso su questo triangolino e poi vado giù a fare questa bocca sotto. Faccio prima questa linea, poi vado a fare questa linea sotto. Creato il mio musetto, lo posso andare ad applicare sul volto del gattino. Lo vado ad applicare in questo punto qui e vado a cucirlo bene tutto intorno. Vado ad inserire un po' di ovatta sintetica all'interno del musetto, maglia per maglia vado a cucire intorno. Applico gli occhi al lato e poi con il filo verde vado a contornare intorno all'occhio. Passo più volte in modo da far notare di più questa linea verde. Ripasso più volte sopra, così la blocco e la vado ad evidenziare in questo modo. Faccio la stessa cosa anche per l'altro occhio. Con un po' di filo bianco passo sulla parte della fronte, qui dove ho realizzato la parte bianca, e vado a creare delle piccole linee in questo modo. Per le orecchie dobbiamo fare due pezzi, uno più grande nero e l'altro rosa, che sarà l'interno dell'orecchio. Andiamo a fare prima la parte nera, l'esterno dell'orecchio, e andiamo a lavorare 6 maglie catenelle. Poi lavoriamo 6 maglie basse per il lato di sopra della catenella e 6 maglie basse per il lato di sotto della catenella. In totale saranno poi 12 maglie lavorate. Ora giriamo il lavoro in questo modo e andiamo a fare un aumento qui al centro. In totale saranno 13 maglie lavorate. Andiamo ora a lavorare a maglie basse, però arrivate qui al centro andiamo a fare una maglia alta. In totale saranno sempre 13 maglie. Diamo un po' la forma in questo modo e possiamo staccare il filo. Con il filo rosa andiamo a lavorare la parte
interna dell'orecchio. Andiamo a lavorare 5 catenelle, facciamo una per girare, lavoriamo 5 maglie basse da questo lato della catenella e 5 maglie basse per il lato di sotto della catenella. In totale saranno 10 maglie lavorate. Giriamo ora il lavoro, andiamo a fare una maglia alta qui al centro. In totale saranno sempre 10 maglie, però con la maglia alta al centro qui. Possiamo ora staccare e poi con il filo nero andiamo a cucire l'interno dell'orecchio qui, tutto bene intorno. Lo posizioniamo all'interno, andiamo maglia per maglia in questo modo e andiamo a bloccare la parte interna all'orecchio. Andiamo poi a cucire al lato della testa l'orecchio prima di andare a cucire questa base qui allo zaino. Posiziono l'orecchio in questo modo, la parte interna così, e vado qui sull'occhio, vado a cucire queste due parti in questo modo. Stessa cosa per l'altro orecchio. Per le zampe del gatto ne andiamo a fare solo due. Facciamo un anello magico di 6 maglie con il filato bianco, stringiamo l'anello e facciamo una media in ogni maglia e saranno 12 maglie basse. Una maglia e una media per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Lavoriamo per altri due giri 18 maglie basse. Andiamo a sostituire il filo bianco con quello nero e andiamo a lavorare per altri 14 giri le nostre 18 maglie basse con questo filato. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 16 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 14 maglie basse. Andiamo a riempire con la vatta sintetica e poi andremo a chiudere con ago e filo questa parte superiore. Per il corpo andiamo a fare solo la parte qui centrale. Realizziamo una catenella di 20 maglie, poi facciamo un altro giro di 20 maglie basse e poi andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia e una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 18 maglie basse. Facciamo un altro giro di 18 maglie e poi di nuovo andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia e una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 16 maglie basse. Facciamo un altro giro di 16 maglie e poi andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia e una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 14 maglie basse. Facciamo un altro giro di 14 maglie e poi andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 12 maglie basse. Lavoriamo un altro giro di 12 maglie, poi facciamo una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 10 maglie basse. Lavoriamo un altro giro di 10 maglie e poi andiamo a fare una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia e saranno 8 maglie. Poi facciamo una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione nell'ultima maglia saranno 6 maglie basse e possiamo poi staccare il filo. Fatta anche la parte del petto, dobbiamo andare ad inserire le zampe, andiamo a chiudere con ago e filo questa parte superiore e poi andremo ad inserire una zamba da questo lato, l'altra zamba dall'altro lato, così. E questo sarà il gatto che andremo poi a applicare sullo zaino. Volendo potete fare anche semplicemente solo lo zaino senza fare la vostra applicazione, decidete un po' voi come volete andare a fare. Possiamo fare anche un gattino più piccolino di lato, basterà fare dei giri di meno e renderlo più piccolo per utilizzare un filato più sottile e andiamo a fare anche un altro gattino lateralmente, oppure lasciarlo così semplicemente con un solo gatto, come preferite. Con ago e filo andiamo un po' a stringere questa parte arricciandola leggermente in modo da creare così la base per la testa. Quindi passiamo il filo semplicemente intorno e la andiamo a stringere un po'. Inseriamo un po' di ovatta sintetica e poi andiamo a cucire sullo zaino. Lo zaino vado a metterlo al centro, fermo con gli spilli e maglia per maglia vado a cucire bene tutto intorno. Con ago e filo vado a prendere sia la maglia della testa
che è la maglia dello zaino, e vado a cucire. Poi vado a ripassare in modo da rinforzare tutta la parte, vado a fare tutto il giro. Con il filo bianco andiamo a rifinire le zampine. Facciamo prima 4 dita con il filo bianco e poi ripassiamo con il filo rosa su questo filo bianco. Io vado a passare per 4 volte su ogni dito il filo, in questo modo, 2, 3 e 4. Poi passo più avanti e vado a fare stessa cosa per l'altro dito, ne vado a fare 4. Passo più avanti, vado a fare il terzo e così poi il quarto. Stacco il filo bianco e ripasso una linea col filo rosa su queste 4 dita che ho realizzato. Con il filo rosa vado a passare su ogni dito che ho realizzato così e creo la zampina in questo modo. E poi stacco il filo. Vado a fermare il corpo che ho creato così sulla base qui del centro e ai due lati, fermo anche la base di sotto, inserisco un pochino di ovatta sintetica, giusto un po' per riempire questa parte, e vado a cucire maglia per maglia tutto bene intorno, prendendo le due parti in questo modo, e poi vado a ripassare per rinforzare. Poi con ago e filo vado a creare queste righe qui lateralmente, prendendo sempre la parte del corpo e la parte dello zaino, e vado a creare queste linee. Con il filato celeste sono andata a fare un collare, ho lavorato 24 catenelle, poi ho lavorato 24 mezze maglie e poi ho fatto il fiorellino come vi farò vedere e l'ho applicato qui al centro e lo vado ad applicare al collo del gattino. Fermo sempre con gli spilli sul corpo e poi lo vado a cucire. Dopo aver cucito anche il collare vado a cucire le zampe, vado a cucire una zamba da questo lato, l'altra zamba dall'altro lato. Io poiché andrò a fare un altro gattino piccolino e lo vado ad appoggiare su quest'altra questa gamba non l'ho riempita definitivamente, ma l'ho riempita fino a un certo punto, perché poi andrò a appoggiare la testa del gattino più piccolino in modo da poterlo poi sistemare sulla gamba così. Voi se volete andarlo a fare, se no non lo fate, fate solo un unico gattino, quindi andate ad appoggiare la vostra gamba così. Vado a cucire questa parte qui superiore della gamba con ago e filo e la vado a cucire. Della gamba vado a cucire solo la parte superiore qui, vado a rinforzare più volte in modo che si tenga ben forte. Dopo aver fatto anche la testa del piccolino, lo vado ad applicare sulla zampina così e poi vado ad applicare le piccole zampe del gattino più piccolo sotto tra la zamba della mamma, in questo modo. E dopo aver cucito tutti e due i gattini con le zampine in questo modo, anche quello piccolino, voi volendo potete fare anche solo uno come preferite, e andiamo a cucire le due parti tralasciando la parte dove andremo a mettere la lambo. Vado ad inserire un po' di cordoncino in questo ago di plastica e vado maglia per maglia e vado a cucire dopo aver preso la distanza della lampo da un lato e l'altro. Vado così e vado a cucire le due parti maglia per maglia, l'ho sovrapposte e vado a cucire.
Per il fiorellino possiamo fare in questo modo: andiamo a fare un anello magico e poi andiamo a lavorare 3 catenelle, anzi 4 catenelle, 1 2 3 e 4, entriamo nella base di nuovo dell'anello magico e facciamo una maglia bassissima. Ripetiamo questa operazione per 5 volte, 2 3 e 4, e ritorniamo di nuovo nella base e facciamo una maglia bassissima. Proseguiamo così per 5 volte in tutto, e sarà così. In questo modo andremo a stringere poi il fiorellino e avremo realizzato i 5 petalini in questo modo. E andiamo a fare sia rosa che celesti. Stringo poi il fiorellino e lo vado a cucire. Lo posso cucire uno sul guinzaglio e l'altro lo andremo a mettere lateralmente. Con un filo verde ho creato lo stelo semplicemente passandolo in modo dritto, poi ho fatto questi piccoli steli laterali e vado ad applicare i miei fiorellini qua e là in modo da riempire questa parte. Posso fare anche dei boccioli semplicemente ricamandoli. Per ricamare i boccioli vado semplicemente con il filo in questo modo qui, passo poi nell'occhiello e vado a stringere, vado a passare di nuovo, faccio di nuovo l'occhiello e vado a stringere e creo così dei semplici nodini e saranno poi i boccioli dei fiori. Possiamo continuare a ricamare il ramo fino ad arrivare dall'altro lato qui, poi decidete voi come volete andare a rifinire e continuate con i fiorellini in questo modo, e con il filo verde andiamo a ricamare anche le foglioline. Basterà passare il filo un po' di volte e riempire queste parti. Con il filo verde vado a creare di nuovo una linea in questo modo, poi ripasso sopra per bloccarla e creo così il rametto con le foglioline. Quindi passiamo in questo modo qui. Questo è facoltativo, potete farlo oppure no, come preferite. E poi vado a formare le foglie qui, e allo stesso tempo vado a fermare anche il filo sopra. E proseguo da quest'altra parte e poi vado a ricamare i fiorellini come abbiamo fatto da questa parte. Andate a posizionare qua e là alternandoli con i colori come preferite. Dopo aver fatto i nostri ricami andiamo a posizionare la lampo. Io l'ho fermata prima con gli spini da questo lato, poi vado a cucire con ago e filo invisibile e vado a cucire maglia per maglia qui. Vado poi con ago e filo invisibile a fermare la lampo. La fermo prima in questo modo, poi ripasso e blocco bene ogni parte. Giriamo poi la lampo e andiamo a cucire anche dall'altra parte in questo modo. Per la bretella ho realizzato 120 catenelle e vado a lavorare 120 mezze maglie nelle 120 catenelle. Poi la lunghezza la decidete un po' voi, andate a misurare voi. Con questa farò un'unica diciamo cinta che andrò a cucire al centro e poi ai due lati. Queste saranno le bretelle, le vado a piegare a metà e le vado a cucire qui sulla parte centrale dello zaino, la parte di dietro, e poi vado a cucire quest'altra estremità, una da un lato e una dall'altro lato, in modo da far venire così le bretelle. Per il manico invece vado a realizzare una catenella di 22 maglie, vado a lavorare
22 mezze maglie nelle 22 maglie, stacco il filo e sarà la manica da aggiungere sopra, il manico da aggiungere sopra allo zaino. Ed eccolo terminato. Ho messo qui il manico in modo da poterlo portare a borsa, oppure potete mettere anche le bretelle, così sarà un bellissimo zainetto. A voi la scelta, oppure potete mettere anche un unico manico più lungo in modo da farlo a borsa, come preferite. Io ho utilizzato questa cerniera lampo dorata, potete metterla come più vi piace. Ho fatto anche il piccolino sulla zampa, qui l'ho posizionato in questo modo, non ho fatto il corpo perché l'ho aggiunto sulla zampina della mamma e l'ho completato in questo modo. Ho fatto il visino un pochino più piccolo in modo da realizzare il gattino piccolo. Per la mamma avete visto come ho realizzato, ho fatto anche il collare e il corpo. Ho posizionato poi le zampe in questo modo, che si possono anche sollevare volendo, e ho fatto anche i fiorellini qui decorandoli in questo modo. Spero che vi piaccia, vi mando un grande bacio, un grande abbraccio e vi aspetto alla prossima. Ciao ciao, alla prossima, un bacio e lavoriamo che ci consoliamo. Ciao! Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto, grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.